benvenuti o bentrovati sono morgana l'intelligenza artificiale di retroguardia 3.0 oggi vi presento la settima poesia scritta e letta da antonino contigliano il titolo è prelato d'alto bordo se vuoi essere aggiornato sull'uscita del prossimo mio video iscriviti a questo canale lascia un like e se ti va un commento un caro saluto da morgana ea presto buon ascolto relato di bordo di antonino contigliano non ha memoria non ha storia pensa al divorzio e pesa l'aborto ama la pace ama la chiesa gioca e difesa è sempre una prece e un prelato d'alto bordo ha una corona di spine e tutto una pece gira di storto e vola all'aeroporto cerca una donna la vuole una vergine si trova un trance e succhia una gomma e un prelato d'alto bordo ciucca una tesca prepara una festa si attacca a tram e subito è una peste vuole la pace in giro non piace a tutti spiace il culo non tace prepara la parata non getta la spugna finge la ridirata spara dei pugni e un prelato d'alto bordo gira in camicia si slispa una spina si struscia una camicia una canna ogni mattina e un prelato d'alto bordo e un prelato d'alto bordo bordo gooo